Ogni pomeriggio, tornando da scuola, i bambini andavano a giocare nel giardino del gigante. Era un grande e grazioso giardino, con un soffice prato verde. Qua e là sull'erba spuntavano bellissimi fiori simili a stelle e c'erano 12 peschi che in primavera sbocciavano in delicati fiori rosa e perla e in autunno davano frutti rigogliosi. Gli uccelli si posavano sugli alberi e cantavano così dolcemente che i bambini erano soliti interrompere i loro giochi per ascoltarli. «Come siamo felici qui!» si gridavano l'un l'altro. Un giorno il gigante tornò. Era andato a trovare il suo amico, l'orco della Cornovaglia, ed era rimasto con lui per 7 anni. Dopo 7 anni aveva detto tutto quello che aveva da dire, perché la sua conversazione era limitata, e decise di tornare al suo castello. Quando arrivò, vide i bambini che giocavano in giardino. «Cosa ci fate qui?» gridò con voce molto burbera, e i bambini scapparono via. «Il mio giardino!» disse il gigante. «Chiunque può capirlo, e non permetterò a nessuno di giocarci, tranne me!» Così costruì un alto muro tutto intorno e mise un cartello. «I trasgressori saranno puniti!» Era un gigante molto egoista. I poveri bambini ora non avevano più un posto dove giocare. Cercarono di giocare sulla strada, ma la strada era molto polverosa e piena di pietre dure e a loro non piaceva. Erano soliti gironzolare quindi intorno all'alto muro quando le lezioni finivano e parlare del bellissimo giardino al suo interno. «Come eravamo felici lì!» si dicevano tra loro. Poi arrivò la primavera e in tutto il paese c'erano piccoli fiori e uccellini. Solo nel giardino del gigante egoista era ancora inverno. Gli uccelli non volevano cantare perché non c'erano bambini e gli alberi si dimenticarono di fiorire. Una volta un bellissimo fiore spuntò dall'erba, ma quando vide il cartello si dispiacque così tanto per i bambini che si rimise a terra e si addormentò. Gli unici che ne furono contenti furono la neve e il gelo. «La primavera ha dimenticato questo giardino», gridarono, «quindi vivremo qui tutto l'anno». La neve coprì l'erba col suo grande mantello bianco e il gelo dipinse tutti gli alberi d'argento. Poi invitarono il vento del nord a stare con loro e lui arrivò. Era avvolto in pellicce e irruppe tutto il giorno per il giardino e soffiò giù dai comignoli. «Questo è un posto delizioso», disse. «Dobbiamo invitare la grandine a farci visita». Così la grandine arrivò. Ogni giorno per 3 ore sbatté sul tetto del castello finché non ruppe la maggior parte delle tegole e poi corse in tondo per il giardino più velocemente possibile. Era vestita di grigio e il suo alito era come ghiaccio. «Non riesco a capire perché la primavera tardi così tanto ad arrivare», disse il gigante egoista mentre sedeva alla finestra e guardava il suo freddo giardino bianco. «Spero che ci sia un cambiamento nel tempo». Ma la primavera non arrivò mai, e nemmeno l'estate. L'autunno diede frutti dorati a ogni giardino, ma al giardino del gigante non ne diede alcuno. «È troppo egoista», disse. Così era sempre inverno lì, e il vento del nord, e la grandine, e il gelo, e la neve danzavano tra gli alberi. Una mattina il gigante fu svegliato da una melodia meravigliosa. Suonava così dolce alle sue orecchie che pensò che fossero i musici del re che passavano di lì. In realtà era solo un piccolo pettirosso che cantava fuori dalla sua finestra, ma era da così tanto tempo che non sentiva un uccello cantare nel suo giardino che gli sembrò la musica più bella del mondo. Poi la grandine smise di danzare sopra la sua testa e il vento del nord cessò di ruggire e un profumo delizioso lo raggiunse attraverso la finestra aperta. «Credo che la primavera sia finalmente arrivata», disse il gigante e saltò giù dal letto a guardare fuori. E cosa vide? Vide uno spettacolo meraviglioso. Attraverso un piccolo buco nel muro i bambini si erano intrufolati e se ne stavano seduti sui rami degli alberi. Su ogni albero che riusciva a vedere c'era un bambino e gli alberi erano così felici di riavere i bambini
che si erano ricoperti di fiori e agitavano dolcemente le braccia sopra le loro teste. Gli uccelli volavano qua e là cinguettando di gioia e i fiori guardavano in alto attraverso l'erba verde e ridevano. Era una scena incantevole. Solo in un angolo era ancora inverno. Era l'angolo più lontano del giardino e lì c'era un bambino, così piccolo che non riusciva a raggiungere i rami dell'albero e gli vagava intorno, piangendo amaramente. Il povero albero era ancora completamente ricoperto di brina e neve e il vento del nord soffiava e ruggiva sopra di lui. «Arrampicati, ragazzino», disse l'albero, e piegò i rami il più possibile, ma il bambino era troppo piccolo. E il cuore del gigante si sciolse mentre guardava fuori. «Quanto sono stato egoista», disse. «Ora capisco perché la primavera non è venuta qui. Metterò quel povero ragazzino in cima all'albero. Poi abbatterò il muro e il mio giardino sarà il parco giochi dei bambini per sempre». Era davvero molto dispiaciuto per quello che aveva fatto. Così scese furtivamente le scale, aprì la porta d'ingresso senza far rumore e uscì in giardino. Ma quando i bambini lo videro, si spaventarono così tanto che scapparono tutti via e il giardino tornò a essere inverno. Solo quel bambino non corse via, perché aveva gli occhi così pieni di lacrime che non vide arrivare il gigante. E il gigante gli si avvicinò furtivamente, lo prese delicatamente in mano e lo mise sull'albero. E l'albero scoppiò subito in fioritura e gli uccelli vennero a cantare su di esso e il bambino allungò le braccia e le gettò al collo del gigante e lo baciò. E gli altri bambini, quando videro che il gigante non era più cattivo, tornarono di corsa e con loro arrivò la primavera. «Ora il vostro giardino, bambini», disse il gigante, e prese una grande ascia e abbatté il muro. E quando la gente andò al mercato a mezzogiorno, trovarono il gigante che giocava con i bambini nel giardino più bello che avessero mai visto. Giocarono tutto il giorno e la sera andarono dal gigante per salutarlo. «Ma dov'è il vostro piccolo compagno?» chiese. «Il bimbo che ho messo sull'albero». Il gigante lo amava più di tutti perché lo aveva baciato. «Non lo sappiamo», risposero i bambini, «se n'è andato». «Dovete dirgli di stare tranquillo e di venire qui domani», disse il gigante. Ma i bambini dissero che non sapevano dove vivesse e che non lo avevano mai visto prima, e il gigante si sentì molto triste. Ogni pomeriggio, quando la scuola finiva, i bambini venivano a giocare col gigante, ma il ragazzino che il gigante amava non fu mai più rivisto. Il gigante era molto gentile con tutti i bambini, eppure desiderava ardentemente il suo primo piccolo amico e ne parlava spesso. «Quanto mi piacerebbe vederlo», diceva. Gli anni passarono e il gigante diventò molto vecchio e debole. Non poteva più giocare, così sedeva su un'enorme poltrona e osservava i bambini che giocavano ammirando il suo giardino. «Ho molti bei fiori», disse, «ma i bambini sono i fiori più belli di tutti». Una mattina d'inverno guardò fuori dalla finestra mentre si vestiva. Non odiava più l'inverno, perché sapeva che era solo la primavera addormentata e che i fiori si stavano riposando. Improvvisamente si stropicciò gli occhi per la meraviglia e guardò. Era davvero uno spettacolo meraviglioso. Nell'angolo più lontano del giardino c'era un albero completamente ricoperto di splendidi fiori bianchi. I suoi rami erano tutti dorati e da essi pendevano frutti d'argento. E sotto di esso c'era il ragazzino che aveva amato. Il gigante scese di corsa le scale, pieno di gioia, e uscì in giardino. Attraversò rapidamente l'erba e si avvicinò al bambino, ma quando gli fu vicino il suo volto si fece rosso di rabbia e disse: «Chi ha osato ferirti?» Perché sui palmi delle mani del bambino c'erano le impronte di 2 chiodi, e le impronte di 2 chiodi erano sui suoi piedini. «Chi ha osato ferirti?» gridò il gigante. «Dimmelo, così che posso prendere la mia grande spada e ucciderlo». «No», rispose il bambino, «queste sono le ferite dell'amore». «Chi sei tu?» disse il gigante, e uno strano timore reverenziale lo assalì e si inginocchiò davanti al bambino. E il bambino sorrise al gigante e gli disse: «Una volta mi hai lasciato giocare nel tuo giardino. Oggi verrai con me nel mio, che è il paradiso». E quando i bambini corsero nel giardino quel pomeriggio,
trovarono il gigante che giaceva morto sotto l'albero, tutto ricoperto di fiori bianchi.